Salute! Ciao! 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 Ciao Valerio! Mi saluto! Marco! Aspetta un attimo! Ciao! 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 Tira al centro, Marco! Vicino alla pachetta rossa! Mettetelo in bocca! Cos'è questo piede è benissimo! Staventiamo tutti che fa il buco! Vincino alla pachetta rossa! Attentato! Come ho fatto attenzione tutto? Vieni attenzione, vai! E' vero, salute ragazzi! Marco! Vento al parcheggio! Io porto voi dentro! Al centro vanno! Al centro! Tiziana! E' il posto! Tappa d'orecchie! Buttate! Eccolo eh! Eccolo eh! Vai che è Mauro Tiziana! Vai che è Mauro quello! Mauro! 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 Non mi piace far namorare! No! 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 All'arbeta che tocca! Caldero! Mania come bevi году! Caldero! Caldero! Mauro! Lo salutavato! Hawatovi swampato ha ovviamente abbiamo piattuto, pe Textiles! Bestesino. Ok? Maglietta in Tauri18將! Tutto a posto! No! Un'epoca! tutta la curva ma qual è finta? non la faccio sentire il membro? non la faccio sentire la finta guarda ma non è Pier Basilico Basilico sta a fare la cicoria è stato Angelini no, ma senti che ci l'ho aprito e mi ricorda un'altra mezz'ora un'altra mezz'ora un'altra mezz'ora una rosa ampia e di valore come quella che abbiamo noi e quindi è anche questo il motivo però adesso vedremo se vuole avere qualcuno si perché Domenet ha utilizzato prendete l'occhio con il braggio di moda ho fatto 9 قizzo trolle senza maglietta chi è questo napoletano? questa parte si non è buona tra l'occhio Foate il mio hands-up sai? direzione di ribelli ma la mano sempre più avanti vicino a lui ti arraghi ha sostituito quindi ancora machenele è libero sulla sinistra riceve abitato lo affronta Iaquinta ancora perde machenele prova ad imporre il suo pressing quindi ancora ti arraghi andranno finiti tutti e trenti minuti eh? la deficiente pensavo che non si segnava la fine l'impostazione, è largo, rimessa si soffri meno se lo tocca a rivete non si soffri meno se lo tocca a rivete mi lamenta a dovesse che cosa succede? mi sono messo a mettermi a rivete con i miei rigori mi ha detto il pannere Vabbè vincere i migliori, qual'è il soggetto? Levate la maglietta! Levate la maglietta! Levate la maglietta! Levate la maglietta! Immaginate che era così! Faccio una dichiarazione! Le faccio prima di rigore! Mi sto a cagare sotto! C'è una paura! Le faccio prima di riguardo! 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 Oh! Oh dai! Così... così... VITALIA! Ma ci siamo niente! L'italia! A dove sei io? Non ho prende a bianoi, ti diamo! Non vedi? Ma dai, abbracciati! Dele Italia, porco! Ora sono una piccchia un po' Oh, è che... Ma mola, non buca a sede così! abbracci i campi o te abbracci i campi o te vai ai ragazzi a passare a passare qua a bandiere un po a passare qua a bandiere un po a passare qua a bandiere un po a passare Ti ritiro l'acqua, ornello! Ma voglio imberbaglio! Dai! Dai! Stacca la cazza a merda! Dai, dai, ne portate qualcuno! E ci sono! Dai, via l'acqua, andava bene! Dai, bufanne! Dai, bufanne! Vieni qua, vieni qua! Vieni qua, vieni qua! Vieni qua, vieni qua, vieni qua! Vieni qua, vieni qua, ciccio! Vieni qua, ciccio! È umana! Dai, c'è lui! È un palo, è un palo! Aspetta la vera! Dai, bufanne! Non c'è problema! È un palo! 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 È merda! È un palo! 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 Dai, Maderazzi! Maderazzi! Il sinistro di Maderazzi è pronto! No, lo faccio! Dai, vieni qua! Dai, che devo fare! Piazza! Dai! Forti! Forti! Dai! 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 Giulia! Giulia! Che ti saperemo tutta Giulia! Tutta te saperemo! Tutta te saperemo! Tutta te saperemo! Vabbè, apri un goccetto, dai! Vabbè, poi io vado! Vabbè, io vado! Io vado! Io vado! Eccolo! A merda! Tanto! Lo sbaglio! Non è tutta la UNRC! Bastardo! Non è il momento, dici! A merda! Non lo conosci! No! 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 Vabbè, io vado! Oooo No! no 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 dai bufani è sudata i di te mamma calda ma c'è un cuore che c'è e dai nel pieno c'è un accidente dai uccelli fa cantare sto uccelli dai uccelli dai uccelli dai uccelli dai uccelli dai uccelli dai uccelli mamma sara mamma sara sei in culo e e sta a dai uccelli dai uccelli dai uccelli la grappa la grappa aspetta aspetta come prima ecco Eccolo eh! Eccolo eh! Dai d'acomito! Dai! Io so come cazzo, vado a dire te voi, si pare eh! Lui è ingoncio io prima da sbagliarlo! Dai che gli ha preso! Dai che gli ha preso! Vi ha preso! Gli ha preso! Li ha preso! Farì! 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 Ma va! Fai! Cura in mezza! Chi segna! Di famo, di famo, di famo Di famo, di famo Di famo, di famo Ho messo a tremar braccio Ecco, la mare ha la telecamera con la testa Di famo, di famo Di famo, di famo Di famo, di famo Di famo, di famo Dai regà, abbracciati come stavamo Dai Mulite, lo, muovite Muovite, più grande Non li buttai dentro Fuorri, fuorri Nuon li buttai dentro Daaaah Daaaah MAGAGAGAGAGAGAGAGAGAGAGAGAGAG except niin Non ha лучше non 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 a a a a a a a a la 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 E' un po' in! Dai! Dai! Campione da mano! Sì, le campioni da mano! Dai! Dai! E' zitta da stacca la cazzo! Dio! Dai! E' un po' in! Eeeeee! E' un po' in! E' un po' in! Dai! A me che a me che a me a e a bussare No, dai! Devo lungo a tutta' sotto Ma no, non vieni a tutta' sotto Non vieni a tutta' sotto! L'Italia, l'Italia, se destra, vedremo vicino, se città, la destra, dove la vittoria, che porti alla chioma, che schiava, di Roma, il Dio la creò. L'Italia, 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 se destra, vedremo vicino, se città, la destra, dove la vittoria, che porti alla chioma, che schiava, di Roma, il Dio la creò. Siamo già corti, siamo pronti alla morte, siamo pronti alla morte, l'Italia, l'Italia, l'Italia! Non c'è visto che hanno fatto la situazione, non c'è dubbelta! Guarda le mani marito! Fuori, guarda le mani, quant'è bare, ma non c'è punto! Bello, Barón! I TARIO! GAMPIONE ALMANDO! GAMPIONE ALMANDO! GAMPIONE ALMANDO! DAI! GAMPIONE ALMANDO! ITALIA! ITALIA! DAI! BRENAMERGA! DAI! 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 GAMPIONE! DAI! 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 E noi potremmo mettere pure le rega, va sali in 12 su una maniera. Che volemmo fare? Dall'avocco! DAI! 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 ITALIA! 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 DAI! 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 MAMO! MAMO! CHE CHIUDE L'AMARRO! Come on! DAI! GAING! TAI! DAI! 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 A destra, a destra A destra! Vai! ¡Vai! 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 IEEE!!! Caricamolo! Sono ragazza, dai! Campioni! Nel mondo! EEEE! Daglila! Ma necce! Lo dico a questo qua la fa metto tanto! Un saluto! Eccomi campioni tutti insieme! Nel mondo! Eeeeee! Oh! Campioni! Nel mondo! Eeeeee! Angelini burga ancora! Nel mondo! Eaaaaah! Eeeeh! Angelini burga ancora! Dai Angelini! Vai Angelini! Campioni! Del mondo! Eeee! Eeeeh! Ma noi amici tuoi non è male? Ma stiamo qua Terana! Dai lasci! Oh, che dobbiamo fare? Sbaglio, eh! Tutti al verga! Pure l'auto è scocchiale! Sono molto fatto! Sono molto fatto! E' bello, che caccia! Esco da buttana! Vai, oh! La mamma dei nostri è la buttana! La mamma dei nostri è la buttana! La mamma dei nostri è la buttana! Sbaglio, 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 sbaglio! Sbaglio, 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 sbaglio! a brus oh giù ma parte vai via a tutti fra due minuti parte cazzi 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 in ma La mamma del francese, la mamma del francese, la mamma del francese è una vultana, la mamma del francese è una vultana. La mamma del francese, la mamma del francese, la mamma del francese è una vultana, la mamma del francese è una vultana. La mamma del francese, la mamma del francese è una vultana, la mamma del francese è una vultana. La mamma del francese è una vultana, la mamma del francese è una vultana, la mamma del francese è una vultana. ... ... ... ... ... Campioni del mondo! Faccia di saluto! Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!